pronti per risolvere un problema. Abbiamo definito un percorso, adesso abbiamo un percorso ben chiaro da realizzare e i tempi dovrebbero essere anche definiti. C'è la possibilità di iniziare subito, riprendere il cantiere. Questa è un'opera infrastrutturale, è una cosa terribile, voi la conoscete bene perché se siete del posto abbiamo un tratto di autostrada che si interrompe da sulla valle. Dal 2012 bloccato un progetto che risale all'inizio del 2000, noi blocchiamo i cantieri dal 2012, non è proprio così, ma ce ne facciamo carico di questa responsabilità, siamo qui per risolvere i problemi. Quel che è certo è che risolviamo i problemi cercando di offrire ai cittadini progetti infrastrutturali che siano realmente utili. Tunnel, controtunnel, niente di tutto questo. Abbiamo rivisto il progetto, abbiamo recuperato un progetto sostenibile anche dal punto di vista ambientale, sostenibile anche dal punto di vista finanziario. Risparmiamo 213 milioni che non vanno nella tasca mia, non vanno dai politici, ma recuperiamo a favore dei cittadini. Sono soldi dei cittadini che vanno restituiti ai cittadini. Quindi non solo sblocchiamo i cantieri, ma ci tengo a dirlo, sblocchiamo i cantieri secondo anche un approccio ben diverso rispetto al passato. Nessun regalo ai concessionari, quindi nessuna proroga ad libitum a piacere negli anni a venire. Si fanno progetti sostenibili, quel che è giusto pagare si paga, ma per il resto non si regala nulla. Siamo assunti la responsabilità di un progetto bloccato dal 2012, perché siamo andati a vedere, ringrazio il Presidente del Consiglio Conte, quel tratto autostradale che dà al nulla, esempio del fallimento della gestione statale. Ci siamo accollati questa responsabilità, dovremmo essere all'ultimo metro, ho chiesto l'aiuto anche dei sindaci perché è importante che a tutti i livelli istituzionali siamo compatti, la soluzione è risparmio di 213 milioni di euro rispetto al progetto del Rio, e mi sembra buono, nessun anno di proroga, e mi sembra altrettanto buono perché da quando ci siamo insediati abbiamo detto stop alla proroga infinita delle concessioni, che quando uno Stato non riesce a mettere a gara o a dare in concessione pubblica ma continua a prorogare significa che ha fallito, e dovremmo partire per l'estate con il primo lotto. Il più clamoroso direi del nostro territorio in questi ultimi mesi. Dopo una protesta che ormai andava avanti ininterrottamente da parte degli amministratori, delle forze economiche, delle forze sindacali, a un certo punto finalmente il governo si è accorto della provincia di Cuneo e delle sue debolezze ovviamente infrastrutturali prima di tutto. Ma proprio sull'Asti Cuneo abbiamo avuto finalmente anche la visita di persona del Presidente del Consiglio Conte e del Ministro Toninelli. De Visu hanno verificato che questo troncone di autostrada finisce nei campi e quindi insomma noi continuiamo ad aspettare, ad attendere, ma finora eravamo stati molto cauti nel fare proteste. Da un po' di tempo anche la terra cunese ha cominciato a far sentire la sua voce in maniera un po' più preponderante. Allora noi questa sera vogliamo parlare di infrastrutture, non è certo una novità, ne abbiamo già parlato, ma adesso abbiamo delle novità, abbiamo delle parole spese da parte del governo, parole che ci dicono e ci danno delle date certe non lo sappiamo con sicurezza perché naturalmente un po' di diffidenza, di sana diffidenza cunese, permettetecela, ma è d'obbligo. Intanto vado a salutare i miei ospiti in studio. Buonasera a Elena Lovera, che è la presidente di ANCE di Confindustria Cuneo. ANCE è l'Associazione Nazionale di Costruttori Edili. Benvenuto anche a Guido Rossi, che è segretario generale di Astra. E benvenuto ad Aldo Caranta, vicepresidente nazionale di Confartigianato Trasporti. Allora, tre personaggi che comunque vivono anche sulla loro pelle quotidianamente la situazione, sia per chi fa trasporti, come nel caso di Aldo Caranta in prima persona, sia per Guido Rossi, che ovviamente lavora in un sindacato al quale afferiscono le imprese importanti del territorio cunese,
e sia Elena Lovera che invece lavora anche nei cantieri e quindi a maggior ragione vorrebbe che certi cantieri venissero avviati e si portasse anche a conclusione il lavoro, quindi queste opere pubbliche del nostro paese che sono lì in attesa e sono tante, ma non arrivano mai alla fine. Io vorrei partire, se la regia mi manda quel quadro con delle date. Ecco, ci sono delle date che sono state dichiarate ufficialmente da Conte Toninelli, date che ci dicono che entro l'estate sicuramente partirà il cantiere. Partiamo subito di lì. Siete convinti davvero? Sono stati convincenti a tal punto da essere sicuri che potrà succedere tutto questo? Guido Rossi. Allora, noi siamo positivamente diffidenti, se possiamo utilizzare questo termine. Positivamente perché bisogna dare atto che la provincia di Cuneo per una volta si è mossa un po' tutta insieme, i parlamentari della maggioranza, del Movimento 5 Stelle, della Lega, hanno portato il Presidente del Consiglio, il Ministro dei Trasporti in provincia di Cuneo, che è una cosa, un gesto comunque di attenzione, ecco, poi ovviamente si possono fare i retroscena della campagna elettorale e quant'altro, comunque è un gesto a cui bisogna dare sicuramente atto. Il territorio con i sindaci, con le associazioni ha fatto sentire la propria voce, noi abbiamo partecipato come Asta anche al presidio davanti alla prefettura, dunque protestare non fa male, alzare un po' la voce ogni tanto non fa male sicuramente. E dunque tutti insieme siamo riusciti a accendere un fanale importante sull'Asti Cuneo. Dico, e dunque questo è il positivamente. Diffidenti perché ovviamente finché non si vede, non si crede, perché ormai tali e tanti sono stati i ritardi durante questi anni che ovviamente un po' di sana diffidenza non ci vuole. Ovvio quello che a nostro avviso manca molto è la, come si può dire, la comunicazione trasparente su questo iter. Per esempio voi avete dato questa tabella, ecco, il precipe. Cosa hanno detto in questo precipe? Qualcuno lo sa? Noi non lo sappiamo, lo sapete voi che fate informazione, un po' di informazione ci siamo ufficiale. nel mondo del Facebook, dell'internet e facciamo una piattaforma comune dove si vede quali sono i passi che avanzano, no? Se no si va sempre un po' nell'annuncio. Un cronoprogramma. Uno fideisticamente deve accettare questo, il CIPE, il precipe, nel precipe, sappiamo chi ne conosce ancora meglio questi passaggi, però poi diventano annunci, non si sa bene come è andato avanti, no? Come in un cantiere, cioè, bisogna sapere, no? Come si sta andando avanti. Qua sono annunci, uno deve prendere un po' fideisticamente, chi è un po' contro il governo ci crede un po' di meno, chi è a favore ci crede un po' di più, però dobbiamo uscire un po' da questa impasse. Elena Lovera, ma noi cunesi veramente siamo un po' troppo buoni perché non protestiamo mai in maniera eclatante, se non quando proprio ci fanno uscire fuori dai gangheri. Questa volta, perché in realtà non abbiamo soltanto l'Asti Cuneo, ne abbiamo anche tante altre di criticità, abbiamo deciso, è stato deciso di fare una protesta più clamorosa, più visibile. E in effetti quando si alza un po' il tono, qualche volta la voce finalmente arriva fino a Roma, perché altre volte non è successo, di appelli ne sono stati fatti, di incontri si è cercato di averne, poi in realtà insomma tutto si è sempre arenato, quindi dobbiamo urlare di più. Beh, intanto ti ringrazio per questa domanda perché è un ottimo spunto di riflessione che noi possiamo rivolgere sia agli imprenditori che alla società. Francamente io non sono di quelli che ritiene che scendendo in piazza si ottengano dei grandi risultati. Vero è che oggi, e lo insegnano le campagne mediatiche, sia in positivo che quelle in negativo delle fake news, purtroppo il dialogo funziona spesso con chi urla più forte. Noi come associazioni di categoria riteniamo ovviamente che i tavoli di discussione debbano essere quelli in cui si va a mediare e le esigenze nascono direttamente dai territori. Il fatto del completamento delle opere infrastrutturali, non soltanto cuneesi, ma pensiamo anche alla TAV, pensiamo a tutti gli snodi di difficoltà che rendono in questo momento la nostra provincia isolata, e non penso soltanto a infrastrutture materiali ma anche immateriali, perché è innegabile che in molte zone
di montagna o di pianura, a volte sia difficile collegarsi anche con internet. Quindi il ragionamento sulle infrastrutture è un ragionamento complesso, però è un'istanza sociale che rappresenta l'istanza di un territorio per non essere isolato. Non possiamo rimanere in questo isolamento, tanto più perché noi, essendo una provincia di confine, lo dobbiamo ai nostri figli, lo dobbiamo allo sviluppo dei nostri territori, lo dobbiamo allo sviluppo delle nostre aziende. Per cui sicuramente come associazione, immagino tutti su questo fronte ci troviamo uniti, dobbiamo continuare a mantenere altissima l'attenzione, non possiamo fermarci a questo annuncio, come diceva prima Rossi, che è stato fatto, un annuncio che noi ovviamente abbiamo accolto positivamente, però noi dobbiamo continuare a monitorare e fare sì che questo annuncio si trasformi da parole a fatti, perché purtroppo abbiamo già assistito da molti anni a proclami, annunci, se vogliamo anche per, così, in un contesto preelettorale, per avere magari la vicinanza di un territorio rispetto a determinate politiche. Tu pensi, Elena, che possa essere stato di stimolo il fatto che siamo vicino a una tornata elettorale, l'aver dato una risposta di questo genere, cioè essere venuti personalmente? L'istanza del territorio era molto forte, anche il presidio davanti alla prefettura assolutamente ha richiamato l'attenzione, è innegabile, ed è innegabile che a livello nazionale in questo momento l'impulso e l'attenzione data alle infrastrutture sia più che mai evidente, perché siamo davvero davanti a una svolta epocale. Quando si parla di edilizia, quando si parla di infrastrutture, si parla di una filiera di costruzioni, cioè nessun settore come quello delle costruzioni è così collegato ad altri. Noi non è che prendiamo materia prima e produciamo un manufatto, noi lavoriamo dal progettista all'ingegnere, ai tecnici, alle maestranze, lavoriamo con i trasportisti. È un settore che può dare anche un grandissimo impulso all'economia. Si ragiona che un euro speso in edilizia crei un moltiplicatore di 6, per cui non è soltanto una necessità per mettere in contatto il territorio cuneese con gli altri territori, è anche un'ottima opportunità di sviluppo per l'economia che, come noi sappiamo, ancora è frenata. Il tuo settore è sicuramente uno dei settori che ha pagato carissima la crisi. Assolutamente. E ancora sta cercando di risalire, non è che sia proprio totalmente finito questo periodo, già si parla di altre crisi che potrebbero arrivare, quindi insomma non siamo in un momento proprio favorevole. Ecco, in questo preciso frangente, tu vedi l'opportunità di dare veramente qualcosa, uno stimolo, un po' di forza in più a una realtà, come dici, che poi è trasversale per le professionalità. Ti sei praticamente risposta da sola con la domanda e lo dicevo anche prima, è un'opportunità grandissima. Guarda, recentemente noi abbiamo, la scorsa settimana, con un gruppo di imprenditori cunesi, siamo stati in visita al cantiere della TAV sul lato francese. Ecco, infatti io volevo farti raccontare la visita della TAV, perché credo che questo sia stato illuminante, il vedere. Perché spesso parliamo di TAV, ma nessuno di noi è andato fisicamente a vedere il lavoro che si sta facendo nel versante francese, peraltro. Io non lo so se è andato. Esatto. Ecco, perché tra l'altro ho scoperto che le macchine scavatrici hanno dei nomi di donna, hanno dei portano un nome femminile, in questo caso Federica, si dà sempre un nome di donna alla talpa che opera in cantiere. Federica. Federica è il nome della figlia, proprio vi dico una curiosità, è il nome della figlia di un ingegnere che ha iniziato proprio dal 96 a lavorare in TAV e che è mancato anni fa, per cui quando si è intrapreso, perché queste macchine, capisci, vengono montate, assemblate, eseguono il lavoro di apertura del tunnel e poi vengono smontate. Tra l'altro è un macchinario italiano, perché è della Ghella, che è una nostra azienda associata in ANCE, quindi vedere un cantiere in cui ci sono 400 persone che lavorano in questo momento, con una qualifica elevatissima, operatori, maestranze, impiantisti, ingegneri che lavorano con degli standard di sicurezza elevatissimi, e vedere che dal lato italiano il cantiere è fermo mentre di là continuano a procedere, c'è un avanzamento, lavori costante,
per me, da imprenditore, da rappresentante di un'associazione del territorio, da cittadina, è stata un po' una sconfitta. Infatti un po' l'invito che noi abbiamo fatto al ministro Toninelli è stato quello, come ha fatto il ministro Salvini peraltro pochi mesi fa, di recarsi a vedere lo scavo già esistente sul fronte francese. Ecco, Toninelli ancora non e di è dare andato seguito, a vedere. assolutamente no, anzi ritengono che non siano ancora stati eseguiti questi lavori. Noi abbiamo voluto fortemente, ed è prezioso il lavoro che fate voi di trasmissione video dei documenti, perché a volte in una fotografia, purtroppo, o in una descrizione, in un racconto scritto, non si riesce a trasmettere quello che poi è la magnificenza di un'opera del genere, perché questo è il nuovo Rinascimento e noi ovviamente come associazioni datoriali a questo vogliamo aspirare per i nostri figli, per le generazioni future, perché è innegabile che lo sviluppo del nostro territorio passa lì. Ci ha dato i dati Ferruccio Dardanello della Camera di Commercio, la provincia di Cuneo esporta 8 miliardi, di questi 8 miliardi di export. Ecco, e di questi miliardi di export che viaggiano, possono viaggiare su ferro, ma possono viaggiare anche su gomma, e qui vorrei sentire proprio la presenza di Aldo Caranta è strategica. Partiamo non dalla TAV, ma partiamo dalla Cuneo Asti, o Asti Cuneo, fate un po' voi, dipende da dove la si guardi. Cosa significa per un autotrasportatore avere quel pezzo di autostrada che cade nel vuoto? Che giro deve fare e quanto risparmierebbe se potesse utilizzare un'autostrada efficiente? Ma un'autostrada efficiente, se uno parte da Marene e va all'Alba, sull'autostrada ci metterebbe 7-8 minuti, diciamo, fatti 10. Facendo la strada normale naturalmente ci mette 20-25 minuti, anche mezz'ora, calcolando che quasi tutti i giorni o c'è un cantiere o c'è una strada chiusa, quindi proprio per essendoci l'unica strada non ci sono alternative, quindi rimane sempre qualche problema e per noi è veramente un aumento dei costi di trasporto. Quindi noi speriamo, e noi vogliamo credere anche ai ministri e al Presidente che naturalmente hanno promesso, e in passato quello che ci avevano promesso questo Ministro, noi come rappresentanti degli artigiani ci hanno mantenute delle cose che in tanti anni gli altri... Ecco, sembra che questo governo comunque un'attenzione alle piccole e medie imprese l'abbia avuto, forse maggiore di quello precedente, di quelli precedenti. Li ha ascoltato di più. Noi veramente come piccole aziende, come diciamo artigiani, ci hanno proprio chiesto di dirgli i nostri problemi, tutto. Quindi poi nelle varie leggi che hanno fatto ci hanno aiutati, sono venuti incontro ai nostri problemi, quindi per adesso questo governo noi non possiamo caricare. E su questa faccenda di questa promessa io direi aspettiamo, tanto ci va poco, 3-4 mesi poi a criticare, poi siamo lì, possiamo farlo in fretta. Ecco, visto che la deadline quei pochi mesi di estate partono i lavori e sembra che nel 2022 taglieremo il nastro, no? Di un'autostrada completata. Ecco, qui veramente bisogna tenere alta l'attenzione e soprattutto ci vorrebbe, come si diceva prima, un bel cronoprogramma definito in cui si dice allora succede questo, poi succede quell'altro e magari conoscere però un po' più da vicino tutti i passaggi e gli effetti dei passaggi che vengono fatti, perché i dubbi che hanno gli amministratori cunesi sono ancora parecchi, ma uno in particolare che ha già sollevato prima Rossi è quello di dire ma l'Europa non ci deve più dire niente, va bene così, non abbiamo bisogno di sentire un giudizio, un consenso, un avvio magari più firmato e garantito, insomma non dobbiamo più chiedere permessi da parte di nessuno, decide Conte, decide Toninelli, si parte e va là. E non si sa, perché ci sono delle opacità nel percorso di questo sbloccare i lavori e ripartire con l'Asti Cuneo. Abbiamo noi proprio su questo tema interpellato alcuni amministratori locali. Io vorrei partire
innanzitutto dal presidente della provincia, che è anche sindaco del nostro capoluogo, ma insomma è colui che ha partecipato ovviamente e ha dato il sostegno sia alla protesta e naturalmente anche quando c'è stata la visita del governo qui in provincia di Cuneo. Sentiamo Federico Borgna e poi sentiremo ancora altri amministratori che abbiamo avvicinato proprio sulle tematiche delle infrastrutturali. Presidente, Conte e Toninelli finalmente sono arrivati, hanno visto di persona la situazione della Cuneo Asti e hanno dato dei tempi che sembrano per loro certi. Siete convinti che succederà? Ma io credo che nel momento in cui il Presidente del Consiglio dei Ministri e il Ministro delle Infrastrutture partono da Roma e vengono a Cuneo e prendono degli impegni, io credo che sia un dovere di tutti dare fiducia, credere alle parole che dicono. Ovviamente credere non vuol dire disinteressarsi della questione, hanno preso un impegno e hanno dato delle date, hanno detto che entro il 25 marzo o il 4 aprile sarebbe stato portato al CIPE il piano economico finanziario del completamento dell'Asti Cuneo e hanno detto che entro 6 mesi sarebbero partiti i cantieri. Credo che sia un impegno chiaro, verificabile. È importante che sia giusta la lettura che hanno dato del fatto che non servono ulteriori autorizzazioni europee. Questa è la nostra grande preoccupazione, perché mai come quando si parla del completamento dell'Asti Cuneo il tempo è denaro. Il nostro sistema produttivo paga un extra costo di 100 milioni di euro all'anno per la mancanza di questi 9 chilometri. Il fattore tempo davvero è determinante. Se davvero il governo riuscirà a mantenere gli impegni presi nei tempi presi, credo che tutti quanti non potremo che applaudire questo risultato, che è un risultato che finalmente diciamo che paga una parte di un credito importante che la nostra provincia ha verso il governo, verso lo Stato italiano. Insieme con l'Asti Cuneo io ho consegnato al Presidente Conte un dossier su quelle che sono le grandi opere ferme, finanziate ma ferme in provincia di Cuneo, che sono il tunnel del Tenda, la ferrovia Torino-Cuneo-Ventimiglia-Nizza, la variante di De Monte, la circonvallazione di Fossano. Insomma, ci sono una serie di interventi che sono importanti come l'Asti Cuneo, che sono finanziati e che hanno bisogno di vedere ripartire cantieri per creare lavoro e creare sviluppo sul nostro territorio. Rossi, abbiamo sentito il Presidente Borgna ci ha fatto l'elenco a braccio di tutte le criticità infrastrutturali. Ecco, ma come fanno le nostre aziende a sopperire a tutti questi vincoli, queste difficoltà, andare avanti a lavorare? Cioè non viene fuori un po' di scoraggiamento e di dire ma santa pazienza, ma come si fa ogni volta che uno deve prendere il camion e fare un pezzo di strada? Non sa quando parte lo sa, ma quando arriva non ne è sicuro, perché la questione è abbastanza complessa. Beh, la risposta da una parte è semplice, ce la fanno perché sono in gamba. Proprio perché siamo in gamba esportiamo 8 miliardi in giro per il mondo e abbiamo un sistema produttivo importante. Saremmo però più bravi se avessimo delle strade facili. Il primo pezzo della risposta è perché siamo in gamba. Non deve diventare un alibi per chi deve compiere delle scelte infrastrutturali per dire intanto questi qua ce la fanno lo stesso, ecco, perché sennò sarebbe il danno e la beffa. Ecco. Ho paura che talvolta sia ragionato così, ecco. Comunque per quello che alzare la voce nel senso buono del termine, perché poi ovviamente la voce l'hanno alzata i sindaci, l'hanno alzata le associazioni che sono fatte da imprese, dunque gente che è più abituata a fare le cose, ecco, che a discutere. Però talvolta bisogna anche discutere, ecco. Nella vita talvolta bisogna perdere anche del tempo per discutere, ecco. In questo caso bisogna discutere con le istituzioni, noi l'abbiamo sempre detto, questo non è un problema di maggioranza e opposizione, qua è provincia di Cuneo con Stato italiano, perché se la mettiamo su maggioranza e opposizione, chi è all'opposizione oggi fa le pulce che ha il governo oggi, e quelli che erano all'opposizione ieri non dicono niente magari alle non iniziative del governo di oggi. Bisogna superare le logiche politiche. E qui allora il territorio deve fare massa
maggioranza e opposizione insieme, che non è facile da dire perché poi c'è sempre un'elezione in mezzo, dunque quando ci sono elezioni in mezzo proprio di questo questi ragionamenti qua saltano, perché proprio del fatto di lavorare un pochino più insieme, di essere coesi nell'affrontare le difficoltà e nel far sentire la voce del territorio. A parole Chiudiamo molto... un attimo perché c'è la pausa pubblicitaria, vorrei proprio ripartire da qui, a fra poco.